Cosa vuoi? Proprio guarda Il paradiso per il giovane d'oggi Ci stiamo preparando per la serata Mollo qui Tempo bello Comunque diciamo non c'è una mosca che vola C'è benessere diciamo Stasera World Championship Dancehall Abbiamo già la televisione Scorrevole che arriverà diciamo a quell'altezza E ce la guardiamo qui Saremo diciamo Disidratati come dei moluschi Per osmosi Alberto Ti stiamo pensando Ciao Alberto Ciao Ciao Ciao